Pace di Gesù Cristo, buongiorno, shalom a tutti. Sono venuta a leggere con voi la lettera ai Romani, oggi capitolo 5. Paolo, prima di andare da Roma, ha scritto una lettera alla Chiesa cristiana di Roma. Quella Chiesa aveva degli ebrei credenti in Gesù Cristo e anche dei popoli gentili, popolo romani, ou forse anche altri che abitavano lì. E aveva lì un problema perché Pietro aveva predicava diverso di Paolo e volevano che i gentili doveva fare la circoncisione. Questa parola è difficile di parlare, e anche osservare le tradizioni ebraiche, e poi aveva un problema nella chiesa dall'inizio, poi vedere che c'era un problema nella chiesa cristiana dall'inizio fino oggi c'è. Ma in questa epoca anche ci sono quelle persone che dico questo, ma è dall'inizio, e voleva che i gentili osservassero le tradizioni ebraiche, e c'era un problema lì in quella chiesa, e Paolo ha scritto. Poi vediamo che Paolo anche ha chiacchierato con Pietro su questo problema. Ma andiamo a leggere, e comincia così. È meraviglioso. Se tu non conosci la lettera ai Romani, se tu non conosci la lettera ai Galati, Efesini, tu puoi fare confusione nella testa. E qui dice così: giustificati dunque per la fede, noi siamo in pace con Dio per mezzo del Signore nostro Gesù Cristo. E quando siamo in pace con Dio eterno, il Dio di Israele e del mondo, perché Dio è Dio eterno, è Dio di tutte le nazioni. Amen. E qui dice che per avere la pace è attraverso Gesù Cristo. Amen. Per suo mezzo abbiamo anche ottenuto, mediante la fede, di accedere a questa grazia, nella quale ti troviamo e ti vantiamo nella speranza della gloria di Dio. E non soltanto questo, noi ti vantiamo anche nelle tribolazioni, ben sapendo che la tribolazione produce paciência, e la paciência una virtù provata, e la virtù provata la speranza. La speranza poi non delude, perché l'amore di Dio è stato riversato nei nostri cuori per mezzo dello Spirito Santo che ti è stato dato. Amen. Bisogniamo della fede in Gesù
e anche dell'Spirito Santo che Gesù ci ha dato. Amen. Glória a Dio. Glória a Dio. Se non c'è lo Spirito Santo, non riesce a ravvedersi dei tuoi peccati. Non riesce a capire veramente cosa dice il Vangelo di Gesù. Andiamo avanti. Glória a Dio, alleluia. Infatti, mentre noi eravamo ancora peccatori, Cristo morì per gli impii nel tempo stabilito. Ora a stento si trova chi sia disposto a morire per un giusto. Forse ci può essere chi ha il coraggio di morire per una persona da bene, ma Dio dimostra il suo amore verso di noi perché mentre eravamo ancora peccatori, Cristo è morto per noi. A maggior ragione ora, giustificati per il suo sangue, saremo salvati dall'ira per mezzo di Lui. Amen. Glória a Dio, glória a Dio. In questo tempo, quest'epoca, predicano sulla ira di Dio e dobbiamo predicare perché è profetico parlare dell'ira di Dio. Ma qui dice che noi siamo giustificati per il suo sangue, per il sangue di Gesù Cristo e saremo salvati dall'ira per mezzo di Lui. Amen, glória a Dio. L'ira di Dio non è per la vera Chiesa, per i veri cristiani. L'ira di Dio è per quelli che non accettano Gesù Cristo, per quelli che rigetta Gesù Cristo. Queste riceveranno l'ira di Dio. E qui dice così: se infatti quando eravamo nemici siamo stati riconciliati con Dio per mezzo della morte del Figlio suo, molto più ora che siamo riconciliati saremo salvati mediante la sua vita. Non solo, ma ti gloriamo pure in Dio per mezzo del Signore nostro Gesù Cristo, dal quale ora abbiamo ottenuto la riconciliazione. Amen. É attraverso Jesus Cristo, é attraverso il suo sangue che abbiamo la riconciliazione con Dio. Noi dobbiamo avere una parola grande e difficile, lunga, uma parola lunga, la riconciliazione. Dobbiamo avere con Dio, ma è solo attraverso Gesù Cristo, il nostro Signore. Quindi, come a causa di un solo uomo, il peccato è entrato nel mondo e con il peccato la morte. Così anche la morte ha raggiunto tutti gli uomini, perché tutti hanno peccato. Fino alla legge, infatti, c'era peccato nel mondo, e anche se il peccato non può essere imputato quando manca la legge. La morte reinou da Adamo fino a Mosè, anche su quelli che non avevano peccato, con una trasgressione simile a quella di Adamo, il quale è figura di
colui che doveva venire. Amen. Glória a Deus. La legge ti porta alla morte, perché la legge è per giudicare. E come tutti noi abbiamo peccati, abbiamo dei peccati, allora meritiamo la morte. Ma Gesù ha morto per noi, per ci liberare dalla morte. Credi tu? È per chi crede, perché è la fede. La salvezza è grazia, ma ha bisogno di avere fede, ok? E non è che tutte le persone sono salvate automaticamente, no. Deve avere la fede in Gesù Cristo, così Dio ti libera dalla morte spirituale. Non parlo di quella morte fisica, perché questo corpo c'è un tempo per vivere in questa terra, ma io parlo dello spirito. Il spirito non muore, muore, lo spirito non muore. Quando tu muore, il corpo, lo spirito va da Dio. Lì Dio ti giudica, ti invia quel posto che tu merita. E tutti noi meritiamo l'inferno, ma attraverso Gesù Cristo andiamo al paradiso per fede in Gesù Cristo. Alleluia, glória a Dio. La morte reinou. Qui dice che la morte reinou da Adamo fino a Mosè. Ma che, ok? Qui dice, versetto 15, ma il dono di grazia non è come la caduta. Sì, infatti, per la caduta di uno solo morirono tutti, molto di più la grazia di Dio e il dono concesso in grazia di un solo uomo, Gesù Cristo. Gesù Cristo è questo uomo che ha morto per noi. Un solo uomo, Gesù Cristo, si sono riversati in abbondanza su tutti gli uomini e non è accaduto per il dono di grazia come per il peccato di un solo. Il giudizio parte da un solo atto per la condanna. Il dono di grazia invece da molte cadute per la giustificazione. Infatti, se per la caduta di un solo la morte ha reinato a causa di quel solo uomo, molto di più quelli che ricevono l'abbondanza della grazia e del dono della giustizia regneranno nella vita per mezzo del solo Gesù Cristo. Como dunque per la colpa di un solo si è riversata su tutti gli uomini la condanna, così anche per l'opera di giustizia di un solo si riversa su tutti gli uomini la giustificazione che dà vita. Alleluia. Similmente come per la disobbedienza di un solo, tutti sono stati costituiti peccatori,
così anche per l'obbedienza di un solo tutto saranno costituiti giusti. È questo che è l'insegnamento dell'Apostolo Paolo. E se tu non conosci l'Apostolo Paolo, cura che ci sono dei falsi profeti che parlano male dell'Apostolo Paolo, cura di questo. Perché l'Apostolo Paolo è scelto da Dio per portare il Vangelo della grazia a tutti noi gentili. E se tu non fai osservazione, se tu non guarda che ci sono dei falsi profeti che parlano male dell'Apostolo Paolo, si allontana di questo. Perché la salvezza a gentile Dio ha inviato attraverso l'Apostolo Paolo. Ogni chiesa deve insegnare le lettere dell'Apostolo Paolo. La legge poi Romani 5, capitolo 5, versetto 20. La legge poi sopraggiunge a dare piena coscienza della caduta, ma laddove è abbondato il peccato ha sovrabbondato la grazia, perché come il peccato aveva reinato con la morte, così regni anche la grazia con la giustizia per la vita eterna, per mezzo di Gesù Cristo, nostro Signore. Alleluia. Glória a Dio. Alleluia. Alleluia. E per grazia la salvezza attraverso Gesù Cristo. Credi, cura, perché ci sono molti falsi profeti. Fino a quando Gesù ritornare, ci sono dei falsi profeti che predicano, ci sono dei falsi profeti che non predicano la salvezza per grazia di Dio. E la grazia di Dio è Gesù Cristo.